Siamo in compagnia di Roberto Del Coll, angelologo, sensitivo, studioso di fenomeni paranormali, che ci parlerà del suo libro Il non titolo. Ho voluto portare il titolo che non togliesse le esperienze delle persone dentro. Quindi non specificare, Non però... specificare, sì, perché il libro l'ho scritto io, ma le testimonianze sono delle persone, molto forti delle persone, quindi mi sembrava di togliere qualcosa a loro. Ci vuole spiegare innanzitutto cos'è un angelologo? Beh, l'angelologo è una persona che studia gli angeli e studia soprattutto l'entità che abbiamo noi vicino. Quindi noi tutti nasciamo con un'entità vicino, che viene chiamato angelo custode, ed è quell'entità che ci si avvicina a noi già dal momento in cui noi nasciamo e ci segue tutto il percorso della nostra vita. Noi dobbiamo imparare a riconoscerla, conoscerla e farla partecipe della nostra vita. La figura dell'angelo e il rapporto con gli esseri umani. È un rapporto molto difficile perché noi non abbiamo in Italia una cultura proprio di questa cosa, perché noi l'angelo lo identifichiamo come un'entità molto lontana da noi, invece l'abbiamo molto vicina e ci può essere veramente di aiuto. L'importante è capire che l'angelo è un'entità che non cambia il destino di nessuna persona, ma può aiutarci a sostenerci nei momenti difficili e portarci a darci dell'energia, della forza di seguire la nostra chiave della vita e soprattutto affrontare le nostre difficoltà giornaliere. Come ha scoperto lei di essere sensibile? Io ho avuto questo dono e ho iniziato a sentire questa cosa quando avevo 8 anni. Da quando avevo 8 anni ho incominciato a sentire delle cose, vedere delle energie delle persone che nessuno vedeva e quindi non avevo possibilità di confrontarmi con nessuno, però nello stesso tempo le ho vissute bene perché ho vissuto anche se il contesto dell'ambiente era difficile, l'ho vissuta da bambino e quindi era una cosa che sono cresciuto assieme e quindi diciamo che ho fatto un po' meno difficoltà. La cosa che mi ha insegnato parecchio l'angelo è di avere l'amore dagli animali, avere l'amore dalla natura e saper abbracciare l'albero giusto nel momento giusto, perché una cosa che noi abbiamo e che pochi sanno è che noi natura abbiamo, la natura ci rende, ci dà veramente un'immensa cultura a disposizione. Faccio un esempio molto sciocco, nel senso che per qualcuno sembrerà una cosa. Per esempio, se noi siamo nervosi, siamo agitati, se andiamo ad abbracciare un albero che è un pino, ci rendiamo ancora più nervosi. Se andiamo ad abbracciare un albero di noci, riusciamo in qualche maniera a rilassarci. Quindi voglio dire che la natura ci consegna e ci ha consegnato da sempre delle cose che possono aiutarci. Logicamente non guarisce nulla perché non si entra in nessun campo, diciamo, di medico, però è una cosa di guarigione più spirituale. Ecco. Il libro riporta alcune testimonianze importanti di persone venute a contatto con queste entità. Ci vuole raccontare dei casi che l'hanno colpita particolarmente? Io i casi all'interno di questo libro ho fatto, sono tutti che mi hanno colpito perché è proprio per questo il libro che io ho portato il non titolo, perché io ho messo un titolo proprio per non togliere l'essenza delle testimonianze. Sono testimonianze che sono estremamente molto forti. Quello che mi colpiscono sempre di più sono quelle dove gli animali riescono a essere molto significativi per noi tramite l'angelo. Quindi l'angelo usa parecchio, diciamo, la possibilità di comunicare attraverso l'animale e darci l'energia per superare. E su questo libro ha per esempio un rappresentante che aveva perso la strada nel rientro con la nebbia, ha visto sulla sua destra un cane, l'ha seguito perché vedendo in una strada, una superstrada, un cane sulla destra, l'unica diciamo
pieno di nebbia e l'unico un cagnolino, l'ha seguito, questo cane l'ha portato sulla strada, diciamo, di rientro verso casa, facendolo uscire da un incidente che era appena più avanti, che sarebbe stato coinvolto. Quindi gli angeli usano questa diciamo, energia dell'animale per veramente avvicinarsi a noi. Tante volte io ho sentito delle persone in cui dicono il mio cane e il mio gatto gli mancherebbe solo la voce e poi sarebbe una persona, è come un figlio per me. Effettivamente è un angelo per noi, perché gli angeli usano parecchio gli animali perché hanno questa energia, questa sintonia molto molto forte. La cosa particolare di questo libro è che all'interno ci sono anche delle pagine vuote. Sì, perché io essendo una persona che a me piace leggere, ma soprattutto sono a conoscenza sempre con le persone che piace leggere i libri, e tante volte noi li doniamo i nostri libri ad altre persone dicendo leggilo te, io l'ho appena letto. Però un testimone, esatto, quasi, no? è un testimone, però la cosa che mi piaceva è che quando noi leggiamo un libro abbiamo delle sensazioni, cioè abbiamo delle nostre cose dentro. Ho detto mettiamo delle pagine dove uno trascrive quello che sente in quel momento, perché poi quando trasmette per esempio a un proprio figlio vede e sente cosa ha sentito il suo papà o la sua mamma o un suo fratello, un suo compagno a leggere quello, e quindi è modo di confrontarsi, dire come mai a te ha dato questa sensazione e a me ha dato invece quell'altra, e quindi c'è un modo di dialogo per avvicinare le persone, perché noi abbiamo poco dialogo fra di noi, cioè dialoghiamo poco, parliamo di tanto, lavoro, tutto, però parliamo poco degli argomenti in cui noi leggiamo, e quindi ho portato all'interno proprio queste pagine, proprio anche perché un libro letto in un periodo della propria vita ci dà una sensazione, letto poi 10 anni dopo o alcune in un'altra situazione ci danno altri tipi di sensazioni. Quindi un libro che diventa anche diario. Diventa diario, diventa soprattutto per me un toccasana per la persona, perché il libro per me io l'ho scritto proprio con quello di dire deve dare serenità alla persona, e quindi le persone che me lo leggono dico effettivamente, indipendentemente dal credo, che io non voglio togliere il credo, non voglio toccare il credo di nessuno, io porto la mia di esperienza, voglio che le persone abbiano, e l'hanno fortunatamente, una sensazione di positività. Questa è la cosa che a me interessa. Sono un po' curioso, ci vuole raccontare il suo angelo com'è? Beh, il mio angelo è una figura di donna, si è sempre manifestato come una figura di donna, io lo vedo sotto la forma di energia, perché io credo che noi siamo energia, come quando diamo la mano a una persona che indipendentemente dal lato visivo, dal lato auditivo, noi abbiamo una sensazione subito di quella persona, e quindi diciamo che l'angelo è proprio quell'energia che noi dobbiamo imparare a conoscere, ed è un'energia. La mia è una donna, si è manifestato sotto un nome classico come Roberta, e mi ha dato i consigli tramite la lettura di libri, tramite conoscere una persona nel momento particolare, che mi ha aiutato a fare un percorso che ormai da quando avevo 8 anni, adesso ne ho 40, mi ha cresciuto diventando ciò che sono, e soprattutto rimanendo molto piccolo, però riuscendo ad avere, diciamo, un bagaglio di informazioni molto molto utili. Adesso abbiamo anche l'angelo si manifesterà sempre anche in maniera molto più particolare, perché stiamo entrando in una fase del 2012 che sfogliamo un attimino, che non è catastrofico, ma sarà di una dimensione a livello energetico molto più ampia, dove riusciremo a comunicare ancora meglio. Noi abbiamo un buon angelo, l'importante è tenercelo vicino, perché l'angelo non ci sta vicino se noi non lo vogliamo, e quindi si allontana, e nel momento in cui si allontana siamo purtroppo sotto un mondo che, oltre che di materialista, abbiamo anche tanto di negativo, e quindi ci si può anche avvicinare delle, diciamo, energie che possono comunicare con noi e darci dei suggerimenti assolutamente sbagliati. Quindi non è solo un'entità che ci segue, ma è un'entità che ci protegge.
Chi volesse addentrarsi nel libro, dove lo troviamo e da quando? Io ho fatto una scelta molto particolare, l'ho distribuito in tutte le edicole, quindi ho fatto questa scelta per arrivare al pubblico, diciamo alla gente più vicina a casa, quindi sotto casa lo trovano questo libro. Per adesso lo si trova in tutte le edicole a provincia di Treviso e poi in tutte le provincia di Vicenza, già in questi giorni è già distribuito, e poi nei prossimi mesi anche in tutte le altre province.